Signore, apri le mie labbra e la mia bocca proclami la tua lode. Ascoltate oggi la voce del Signore, non indurite il vostro cuore. Ascoltate oggi la voce del Signore, non indurite il vostro cuore. Acclamate al Signore voi tutti della terra, servite il Signore nella gioia, presentatevi a Lui con esultanza, riconoscete che il Signore è Dio. Egli ci ha fatti e noi siamo Suoi, suo popolo e gregge del suo pascolo. Ascoltate oggi la voce del Signore, non indurite il vostro cuore. Varcate le sue porte con inni di grazie, i suoi atri con canti di lode. Lodatelo, benedite il suo nome, poiché buono è il Signore, eterna la sua misericordia, la sua fedeltà per ogni generazione. Ascoltate oggi la voce del Signore, non indurite il vostro cuore. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Ascoltate oggi la voce del Signore, non indurite il vostro cuore. Protesi alla gioia pasquale, sulle orme di Cristo Signore, seguiamo l'austero cammino della Santa Quaresima. Le leggi e i profeti annunziano dei 40 giorni di mistero. Gesù consacrò nel deserto questo tempo di grazia. Sia parca e frugale la mensa, sia sobria la lingua ed il cuore. Fratelli, è tempo di ascoltare la voce dello Spirito. Forti nella fede vigiliamo contro le insidie del nemico. Ai servi fedeli è promessa la corona di gloria. Sia lode al Padre Onnipotente, al Figlio Gesù Redentore, allo Spirito Santo amore, nei secoli dei secoli. Amen. Ringraziamo Dio per la sua misericordia, ha fatto prodigi a salvezza dell'uomo. Celebrate il Signore perché è buono, perché eterna è la sua misericordia. Lo dicano i riscattati del Signore, che Egli liberò dalla mano del nemico.
e radunò da tutti i paesi, dall'Oriente e dall'Occidente, dal settentrione e dal mezzogiorno. Nel deserto, nella stella, non trovavano il cammino per una città dove abitare. Erano affamati e assetati, veniva meno la loro vita. Nell'angoscia gridarono al Signore ed Egli li liberò dalle loro angustie. Condusse sulla via retta, camminassero verso una città dove abitare. Ringrazino Dio per la sua misericordia, ha fatto prodigi a salvezza dell'uomo. Poiché saziò il desiderio dell'assetato e l'affamato ricolmò di bene. Abitavano nelle tenebre e nell'ombra di morte, prigionieri della miseria e dei cieli, perché si erano ribellati alla parola di Dio e avevano disprezzato il disegno dell'Altissimo. Piegò il loro cuore sotto le sventure, cadevano e nessuno li aiutava. Nell'angoscia gridarono al Signore ed Egli li liberò dalle loro angustie. Fece uscire dalle tenebre e dall'ombra di morte e spezzò le loro catene. Ringrazino Dio per la sua misericordia, ha fatto prodigi a salvezza dell'uomo. Perché ha infranto le porte di bronzo e ha spezzato le sbarre di ferro. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Ringraziamo Dio per la sua misericordia, ha fatto prodigi a salvezza dell'uomo. Abbiamo veduto, Dio, le tue opere, le meraviglie che hai fatto per noi. Stolti per la loro iniqua condotta, soffrivano per i loro misfatti, rifiutavano ogni nutrimento e già toccavano le soglie della morte. Nell'angoscia gridarono al Signore ed Egli li liberò dalle loro angustie. Mandò la sua parola e li fece guarire, li salvò dalla distruzione. Grazie Dio per la sua misericordia, ha fatto prodigi a salvezza dell'uomo. Offrano a Lui sacrifici di lode, narrino con giubilo le sue opere. Coloro che solcavano il mare sulle navi, commerciavano sulle grandi acque, videro le opere del Signore, i suoi prodigi nel mare profondo. Egli parlò e fece levare un vento burrascoso che sollevò i suoi frutti. Andano fino al cielo, scendevano negli abissi, la loro anima languiva nell'affanno. Ondeggiavano e la raccollavano come ubriachi. La loro perizia era svanita. Nell'angoscia gridarono al Signore ed Egli li liberò dalle loro angustie. E ridusse la tempesta alla calma, tacquero i flutti del mare, si rallegrarono nel vedere la bonaccia, ed Egli li condusse al porto sospirato. Grazie a Dio per la sua misericordia, ha fatto prodigi e salvezza dell'uomo. Lo esaltino nell'assemblea del popolo, lo lodino nel consesso degli anziani. Gloria al Padre, al Figlio
nei secoli dei secoli. Amen. Abbiamo veduto Dio nelle tue opere e meraviglie che hai fatto per noi. Vedano le opere di Dio, ne gioiscano e comprendano il suo amore. Ridusse i fiumi a deserto, a luoghi aridi le fonti d'acqua, e la terra fertile a palude per la malizia dei suoi abitanti. Ma poi cambiò il deserto in lago e la terra arida in sorgenti d'acqua. La fece dimorare gli affamati ed essi fondarono una città dove abitavano. Seminarono campi e piantarono vigne e ne raccolsero frutti abbondanti. Benedisse e si moltiplicarono, non lasciò diminuire il loro bestiame. Ma poi ridotti a pochi furono abbattuti, perché oppressi dalle sventure e dal dolore. Colui che getta il disprezzo sui potenti deve vagare in un deserto senza strada. Ma risollevò il povero dalla miseria e rese le famiglie numerose come greggi. Giusti ne gioiscono, e ogni linguo chiude la sua bocca. E ossato osservi queste cose, comprenderà la bontà del Signore. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Era il principio, secoli dei secoli. Vedano le opere di Dio, ne gioiscano e comprendano il suo amore. Chi fa la verità viene alla luce. Le sue opere si riveleranno a tutti. Dal libro dell'Esodo. In quei giorni Mosè fece in tutto secondo quanto il Signore gli aveva ordinato. Fece così. Nel secondo anno, nel primo giorno del primo mese, fu eretta la dimora. Mosè eresse la dimora, pose le sue basi, dispose le assi, vi fissò le traverse e rizzò le colonne. Poi stese la tenda sopra la dimora e sopra ancora mise la copertura della tenda, come il Signore gli aveva ordinato. Prese la testimonianza, la pose dentro l'arca, mise le stanghe all'arca e pose il coperchio sull'arca. Poi introdusse l'arca nella dimora, collocò il velo che doveva far da cortina e lo tese davanti all'arca della testimonianza, come il Signore aveva ordinato a Mosè. Nella tenda del convegno collocò la tavola sul lato settentrionale della dimora, al di fuori del velo. Dispose su di essa il pane in focacce sovrapposte alla presenza del Signore, come il Signore aveva ordinato a Mosè. Collocò inoltre il candelabro nella tenda del convegno di fronte alla tavola sul lato meridionale della dimora e vi preparò sopra le lampade davanti al Signore, come il Signore aveva ordinato a Mosè. Collocò poi l'altare d'oro nella tenda del convegno davanti al velo e bruciò su di esso il profumo aromatico, come il Signore aveva ordinato a Mosè. Mise infine la cortina all'ingresso della dimora. Poi collocò l'altare degli olocausti all'ingresso della dimora della tenda del convegno e offrì su di esso l'olocausto e l'offerta, come il Signore aveva ordinato a Mosè. Collocò la conca fra la tenda del convegno e l'altare e vi mise dentro l'acqua per le abluzioni. Mosè, Aaron e i suoi figli si lavavano con essa le mani e i piedi quando entravano nella tenda del convegno e quando si accostavano all'altare. Essi si lavavano come il Signore aveva ordinato a Mosè.
Infine eresse il recinto intorno alla dimora e all'altare e mise la cortina alla porta del recinto. Così Mosè terminò l'opera. Allora la nube coprì la tenda del convegno e la gloria del Signore riempì la dimora. Mosè non poté entrare nella tenda del convegno perché la nube sostava su di essa e la gloria del Signore riempiva la dimora. In ogni tappa, quando la nube si innalzava e lasciava la dimora, gli israeliti levavano l'accampamento. Se la nube non si innalzava, essi non partivano finché non si fosse innalzata, perché la nube del Signore durante il giorno rimaneva sulla dimora e durante la notte vi era in essa un fuoco, visibile a tutta la casa di Israele per tutto il tempo del loro viaggio. I nostri padri furono tutti sotto la nube, tutti attraversarono il mare, tutti in Mosè furono battezzati nella nube e nel mare. La gloria del Signore riempì la tenda del convegno, la nube la copriva tutta. Tutti in Mosè furono battezzati nella nube e nel mare. Ai discorsi di San Gregorio Nazianzeno, Vescovo. Afferma la Scrittura: beati i misericordiosi, perché troveranno misericordia. La misericordia non ha l'ultimo posto nelle beatitudini. Osserva ancora: beato l'uomo che ha cura del misero e del povero, e parimenti buono è colui che è pietoso e dà prestito. In un altro luogo si legge ancora: tutto il giorno il giusto ha compassione e dà in prestito. Conquistiamoci la benedizione, facciamo in modo di essere chiamati comprensivi e cerchiamo di essere benevoli. Neppure la notte sospenda i tuoi doveri di misericordia. Non dire ritornerò indietro e domani ti darò aiuto. Nessun intervallo si interponga fra il tuo proposito e l'opera di beneficenza. La beneficenza, infatti, non consente indugi. Spezza il tuo pane con l'affamato e introduci i poveri e i senza tetto in casa tua. E questo fallo con animo lieto e premuroso. Infatti, chi fa opera di misericordia, dice l'Apostolo, la compia con gioia. La grazia del beneficio che rechi ti sarà allora duplicata dalla sollecitudine e tempestività. Infatti ciò che si dona con animo triste e per costrizione non riesce gradito e non ha nulla di simpatico. Quando pratichiamo le opere di misericordia dobbiamo essere lieti e non piangere. Si allontanerai da te la meschinità e le preferenze, cioè la grettezza e la discriminazione, come pure le esitazioni e le critiche. La tua ricompensa sarà grande. Allora la tua luce sorgerà come l'aurora e la tua ferita si rimarginerà presto. E chi è che non desideri la luce e la santità? Perciò, o servi di Cristo, suoi fratelli e coeredi, se ritenete che la mia parola meriti qualche attenzione, ascoltatemi. Finché ci è dato di farlo, visitiamo Cristo,
curiamo Cristo, alimentiamo Cristo, vestiamo Cristo, ospitiamo Cristo, onoriamo Cristo, non solo con la nostra tavola, come alcuni hanno fatto, né solo con gli unguenti, come Maria Maddalena, né soltanto con il sepolcro, come Giuseppe d'Arimatea, né con le cose che servono alla sepoltura, come Nicodemo, che amava Cristo solo per metà, e neppure infine con l'oro, l'incenso e la mirra, come fecero già prima di questi nominati i magi. Ma poiché il Signore di tutti vuole la misericordia e non il sacrificio, e poiché la misericordia vale più di migliaia di grassi agnelli, offriamogli appunto questa nei poveri e in coloro che oggi sono avviliti fino a terra. Così, quando ce ne andremo di qui, verremo accolti negli eterni tabernacoli, nella comunione con Cristo Signore, al quale sia gloria nei secoli. Amen. Ho avuto fame e mi avete dato da mangiare, ho avuto sete e mi avete dato da bere, ero forestiero e mi avete ospitato. Quando avete fatto queste cose a uno solo dei miei fratelli più piccoli, l'avete fatto a me. Questo è il mio comandamento, che vi amate gli altri come io vi ho amati. Quando avete fatto queste cose a uno solo dei miei fratelli più piccoli, l'avete fatto a me. No, sei tu, Signore, e vere tutte le tue vie. Invoco con tutto il cuore, Signore, rispondimi. Custodirò i tuoi precetti. Io ti chiamo, salvami, e seguirò i tuoi insegnamenti. Precedo l'aurora e grido aiuto, spero sulla tua parola. I miei occhi prevengono le veglie della notte, per meditare sulle tue promesse. Ascolta la mia voce secondo la tua grazia. Signore, fammi vivere secondo il tuo giudizio. A tradimento mi assediano i miei persecutori. Sono lontani dalla tua legge. Ma tu, Signore, sei vicino. I tuoi precetti sono veri. Da tempo conosco le tue testimonianze. Le hai stabilite per sempre. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. O Gesù, Signore, e vere tutte le tue vie. Mi assista, Signore, la tua sapienza, sia con me nella mia fatica. Dio dei padri e Signore di misericordia, che tutto hai creato con la tua parola, che con la tua sapienza hai formato l'uomo, perché domini sulle creature che tu hai fatto. Governi il mondo con santità e giustizia e pronunzi giudizi con animo retto. Dammi la sapienza che siede accanto a te in trono e non mi escludere dal numero dei tuoi figli.
perché io sono tuo servo e figlio della tua ancella, uomo debole e di vita breve, incapace di comprendere la giustizia e le leggi. Anche il più perfetto tra gli uomini, o della tua sapienza, sarebbe stimato nulla. Con te la sapienza che conosce le tue opere era presente quando creavi il mondo. Essa conosce che cosa è gradito ai tuoi occhi e ciò che è conforme ai tuoi decreti. Mandala dai cieli santi, dal tuo trono glorioso, e mi assista e mi affatichi. Io sappia che cosa ti è gradito. Essa tutto conosce e tutto comprende, mi guiderà con prudenza nelle mie azioni, mi proteggerà con la sua gloria. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Mi assista, Signore, la tua esperienza, sia con me nella mia fatica. la fedeltà del Signore rimane per sempre. Lodate il Signore, popoli tutti, voi tutte nazioni dategli gloria. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. La fedeltà del Signore rimane per sempre. Questa è la parola che fu rivolta dal Signore a Geremia. Fermati alla porta del Tempio del Signore e là pronunzia questo discorso dicendo: ascoltate la parola del Signore, voi tutti di Giuda, che attraversate queste porte per prostrarvi al Signore. Così dice il Signore degli eserciti, Dio di Israele: migliorate la vostra condotta e le vostre azioni, e io vi farò abitare in questo luogo. Pertanto, non confidate nelle parole menzognere di coloro che dicono: Tempio del Signore, Tempio del Signore, Tempio del Signore è questo. Non chi dice Signore, Signore, entrerà nel regno dei cieli. Ma chi fa la volontà del Padre mio.
fondo al tempio con gli occhi bassi, il pubblicano si batteva il petto: «O Dio, pietà di me peccatore». Benedetto il Signore Dio di Israele, perché ha visitato e redento il suo e ha suscitato per noi una salvezza potente nella casa di Davide suo servo, come aveva promesso per bocca dei suoi santi profeti in un tempo, salvezza dai nostri nemici e dalle mani di quanti ci odiano. Così egli ha concesso misericordia ai nostri padri e si è ricordato della sua santa alleanza, per il giuramento fatto ad Abramo nostro padre, di non crederci liberati dalle mani dei nemici. Di servirlo senza timore e santità e giustizia, al suo cospetto per tutti i nostri giorni, e tu cammino sarai chiamato profeta dell'Altissimo, perché avrai innanzi al Signore preparati le strade, per dare al suo popolo la conoscenza della salvezza, nella remissione dei suoi peccati, grazie alla bontà misericordiosa del nostro Dio, per cui verrà a visitarci dall'alto sole che sorge, e rischiare quelli che stanno nelle tenebre e nell'ombra della morte, e dirigere i nostri passi sulla via della pace. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, e nei secoli dei secoli. Fondo al tempio con gli occhi bassi, il pubblicano si batteva il petto: «O Dio, pietà di me peccatore». Proclamiamo gioiosamente la nostra fede in Cristo, che con il lavacro della rigenerazione e con la mensa della sua parola e del suo corpo ci fa nascere creature nuove e ci ringiovanisce continuamente. Con questa fede preghiamo. Rinnovaci sempre, Signore, con la forza del tuo Spirito. Gesù, mite ed umile di cuore, rivestici dei tuoi sentimenti di umiltà e di misericordia, Perché ci perdoniamo sempre gli uni gli altri, come tu hai perdonato a noi. Insegnaci ad avvicinare i poveri e i sofferenti che troviamo sulla nostra strada. Per imitare te, buon Samaritano. La Beata Vergine tua Madre interceda per le vergini a te consacrate, Perché vivano con gioia la loro donazione a te nella Santa Chiesa. donaci un esempio della tua misericordia. Rimetti a noi i nostri debiti e allontana i castighi che meritiamo. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro
pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Nella gioia che già pregustiamo, Signore, in questa celebrazione della Quaresima, fa che ci inseriamo sempre più nei misteri della Pasqua per godere la pienezza dei suoi frutti. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio, che è Dio, e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo, per tutti i secoli dei secoli. Il Signore sia con voi. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Andate in pace. Vergine Immacolata, Madre della Chiesa e Madre mia, mi affido a te con tutto me stesso, accettando con gioia dalle mani del Figlio tuo il progetto di grazia da sempre pensato per me dal Padre Celeste. Fa che, docile all'azione dello Spirito, io divenga strumento efficace per l'edificazione del Regno, nella fedeltà alla vocazione ricevuta, in comunione con tutti i fratelli, specialmente i più poveri e bisognosi di perdono. Pertanto ti offro, Maria, le preghiere, le azioni e i sacrifici di questo giorno. O Maria, concepita senza peccato, prega per noi che a te ricorriamo e per quanti a te lo ricorrono, in particolare per i nemici della Santa Chiesa e per quelli che ti sono raccomandati.
pagina 149. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. La grazia del Signore nostro Gesù Cristo, l'amore di Dio Padre e la comunione dello Spirito Santo siano con tutti voi. Cari fratelli e sorelle, preghiamo ancora il Signore per tutte le necessità dell'uomo, che ci dia l'acqua, il lavoro e il pane quotidiano. E qualcuno mi ha detto di pregare anche che il Signore ci dia la verdura, perché si usa tanto qui in Italia. Preghiamo anche per la verdura. Ringraziamo il Signore per tutto quello che ci dà e chiediamo perdono per tutti i nostri peccati. Confesso a Dio Onnipotente, a voi fratelli e sorelle, che ho molto peccato in pensieri, parole, opere e omissioni. Per mia colpa, mia grandissima colpa, e supplico la Beata e sempre Vergine Maria, gli angeli e santi e voi fratelli e sorelle, di pregare per me il Signore Dio nostro. Dio Onnipotente abbia misericordia di noi, perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna. O Dio nostro Padre, che nella celebrazione della Quaresima ci fai pregustare la gioia della Pasqua, donaci di contemplare e vivere i misteri della redenzione per godere la pienezza dei suoi frutti.
per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio che è Dio, e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Dal libro del profeta Osea. Venite, ritorniamo al Signore. Egli ci ha straziato ed Egli ci guarirà. Egli ci ha percosso ed Egli ci fascerà. Dopo 2 giorni ci ridarà la vita e il terzo ci farà rialzare e noi vivremo alla sua presenza. Affrettiamoci a conoscere il Signore. La sua venuta è sicura come l'aurora. Verrà a noi come la pioggia d'autunno, come la pioggia di primavera che feconda la terra. Che dovrò fare per te, Efraim? Che dovrò fare per te, Giuda? Il vostro amore è come una nube del mattino, come la rugiada che all'alba svanisce. Per questo li ho abbattuti per mezzo dei profeti, li ho uccisi con le parole della mia bocca, e il mio giudizio sorge come la luce. Poiché voglio l'amore e non il sacrificio, la conoscenza di Dio più degli olocausti. Parola di Dio. Voglio l'amore e non il sacrificio. Pietà di me, o Dio, nel tuo amore. Nella tua grande misericordia cancella la mia iniquità. Lavami tutto dalla mia colpa, dal mio peccato rendimi puro. Voglio l'amore e non il sacrificio. Tu non gradisci il sacrificio. Se offro olocausti, tu non li accetti. Uno spirito contrito è sacrificio a Dio. Un cuore contrito e affranto, tu, o Dio, non disprezzi. Voglio l'amore e non il sacrificio. Nella tua bontà fa grazia a Sion, ricostruisci le mura di Gerusalemme. Allora gradirai i sacrifici legittimi, l'olocausto e l'intera oblazione. Voglio l'amore e non il sacrificio. Vostro cuore, ma ascoltate la voce del Signore. Il Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Luca. In quel tempo Gesù disse ancora questa parabola per alcuni che avevano l'intima presunzione di essere giusti e disprezzavano gli altri. 2 uomini salirono al Tempio a pregare. Uno era fariseo e l'altro pubblicano. Il fariseo, stando in piedi, pregava così tra sé: «O Dio, ti ringrazio perché non sono come gli altri uomini, ladri, ingiusti,
adulteri e neppure come questo pubblicano. Digiuno 2 volte alla settimana e pago le decime di tutto quello che possiedo. Il pubblicano invece, fermatosi a distanza, non osava nemmeno alzare gli occhi al cielo, ma si batteva il petto dicendo: «O Dio, abbi pietà di me peccatore». Io vi dico, questi, a differenza dell'altro, tornò a casa sua giustificato, perché chiunque si esalta sarà umiliato, chi invece si umilia sarà esaltato. Parola del Signore. Su che cosa possiamo meditare ancora dal Vangelo di oggi se non sulla preghiera? Ci sono degli aspetti essenziali che non dobbiamo scordarli mai quando ci mettiamo in preghiera. Oggi posso chiedere: ma io so veramente pregare? Vorrei elencare 3 cose sulla preghiera, le sappiamo già, però meglio ripeterle. 1. Che la preghiera è un dialogo, un comunicare di parole, di sguardi o di silenzi, con qualcuno di preciso in cui io credo e lo amo. 2. Questo comunicare che sia fatto al cospetto alla presenza di Dio. 3. E che questo dialogare che sia un pregare sincero e umile. Seguendo ancora l'insegnamento del Vangelo, la preghiera non è un vantarsi di quello che tu hai fatto o farai, quanto sei bravo. Questo dà fastidio anche a noi uomini, e nemmeno giudicare la condizione dell'altro, perché il tuo pensare, la tua coscienza è fatta per te, non per valutare o criticare l'altro, ma te stesso e i tuoi peccati. Abbiamo sentito: Signore, perdonami, abbi pietà perché sono un peccatore. Pregava il pubblicano. Attenzione, pregava, non solo lo diceva. Cioè lui riconosce che è un peccatore, vuole cambiare la sua vita. Si presenta a Dio con un cuore sincero, umile e non arrogante o falso. Concludo con un ultimo pensiero. Pregate cristianamente, cari fedeli. Fate preghiere cristiane, non prestate, tra virgolette, preghiere dal mondo orientale, dal buddismo, induismo, New Age, pratiche zen, reiki, con le loro mantre, tantre, yantre, per le chakre e così via, che non c'entra niente con la nostra fede in Cristo. Quelle pratiche non sono preghiere cristiane. La preghiera cristiana ruota intorno a Cristo, al mistero di Dio Padre. Queste pratiche sono vuote di tutto ciò. La preghiera cristiana è fede nel mio Dio che è Padre, perché così mi ha insegnato il suo Figlio Gesù Cristo, che diceva: quando pregate dite: Padre nostro che sei nei cieli. Amen. Come il creato in questa stagione si sta risvegliando, così anche la Chiesa in questo tempo favorevole si prepara con la preghiera, il digiuno e l'elemosina alla Pasqua del Signore per una nuova fioritura di fede e di carità. Preghiamo Dio Padre perché rafforzi il nostro impegno di rinnovamento umano e cristiano. Padre, fonte della vita, ascoltaci. Padre, fonte della vita, ascoltaci. Divino seminatore,
fa fiorire nella Chiesa l'integrità della fede, la santità della vita, la carità fraterna, perché, avvinta al legno della croce, innalzi i suoi virgulti fino al cielo. Noi ti preghiamo. Padre, fonte della vita, ascoltaci. Signore della storia, ricolma del tuo spirito coloro che hanno responsabilità di governo, perché il loro impegno, come seme fecondo, porti frutti abbondanti per l'intera società. Noi ti preghiamo. Padre, fonte della vita, ascoltaci. Padre buono, proteggi le famiglie, specialmente quelle ferite e affaticate, perché, superate le difficoltà, siano nella società un modello di vita nuova, fondata sul perdono e sulla comunione. Noi ti preghiamo. Padre, fonte della vita, ascoltaci. Sorgente della gioia, guarda con benevolenza i giovani del mondo, perché il loro generoso entusiasmo porti una ventata d'aria nuova nella società e nelle istituzioni. Noi ti preghiamo. Padre, fonte della vita, ascoltaci. Custode del creato, veglia sul genere umano, perché ogni progresso sia attuato nella giustizia e nella concordia, e i frutti della terra e del lavoro siano condivisi con i piccoli e i poveri. Noi ti preghiamo. Padre, fonte della vita, ascoltaci. O Dio, sorgente inesauribile di vita, sostieni con la forza del tuo Spirito l'umanità che aspira alla giustizia e alla pace. Resti salda in ogni uomo la fede nella vittoria del bene sul male, promessa e attuata nella croce del tuo Figlio. Egli vive e regna nei secoli dei secoli. Guarda questa offerta, pagina 75. Pregate, fratelli e sorelle, perché il mio e il vostro sacrificio sia gradito a Dio Padre Onnipotente. Padre cielo, O Dio, che ci doni la grazia di accostarci con animo purificato ai tuoi misteri, concedi che, facendo memoria di quanto ci è stato trasmesso, innalziamo la lode a te gradita, per Cristo nostro Signore. Il Signore sia con voi. In alto i nostri cuori. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È veramente cosa buona e giusta, nostro dovere fonte di salvezza, rendere grazie sempre in ogni luogo a te, Signore Padre Santo, Dio Onnipotente ed Eterno. Tu hai stabilito per tutti i figli, per i tuoi figli, un tempo di rinnovamento spirituale, perché si convertano a te con tutto il cuore e, liberi dai fermenti del peccato, vivano le vicende di questo mondo sempre rivolte ai beni eterni. Per questo dono della tua benevolenza, uniti agli angeli e ai santi, con voce unanime cantiamo l'inno della tua lode. Santo, Santo, Santo.
Veramente santo sei tuo Padre, fonte di ogni santità. Ti preghiamo, santifica questi doni con la rugiada del tuo Spirito, perché diventino per il sangue del Signore nostro Gesù Cristo. Egli, consegnandosi volontariamente alla passione, prese il pane e rese grazie, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti, questo è il mio corpo offerto in sacrificio per voi. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese il calice, di nuovo ti rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti, questo è il calice del mio sangue, per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Terza invocazione. Mistero della fede. Tu ci hai redenti con la tua croce e la tua risurrezione. Salvaci, o Salvatore del mondo. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita e il calice della salvezza, e ti rendiamo grazie perché ci hai resi degni di stare alla tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo, lo Spirito Santo ci unisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa diffusa su tutta la terra. Rendila perfetta nell'amore, in unione con il nostro Papa Francesco, il nostro Vescovo Domenico, i presbiteri e i diaconi. Ricordati anche dei nostri fratelli e sorelle che si sono addormentati nella speranza della risurrezione e nella tua misericordia di tutti i defunti. Ammettili alla luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia, donaci di aver parte alla vita eterna, insieme con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, San Giuseppe suo sposo, gli Apostoli, San Francesco e tutti i santi che in ogni tempo ti furono graditi. E in Gesù Cristo tuo Figlio canteremo la tua lode e la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te, Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Amen. Preghiamo così come Gesù ci ha insegnato. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci. Liberaci, o Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato e sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Tuo è il regno, tua è la potenza e la gloria. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli: vi lascio la pace, vi do la mia pace, non guardare i nostri peccati ma alla fede della tua Chiesa, e donale unità e pace secondo la tua volontà, tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen. La pace del Signore sia sempre con voi. E con il tuo spirito. Cambiatevi il dono della pace. Agnello di Dio, che toglie i peccati del mondo, abbi pietà di noi.
Ecco l'agnello di Dio, ecco colui che toglie i peccati del mondo. Beati gli invitati alla cena dell'agnello. O Signore, non sono degno di partecipare alla tua mensa, ma di soltanto una parola e io sarò salvato. Benedici il Signore, pagina 29. Suono
Preghiamo. Dio di misericordia, concede a noi di celebrare sempre con sincera devozione e di ricevere con spirito di fede i sacramenti che ci doni con inesauribile larghezza. Per Cristo nostro Signore. Amen. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. Stendi la tua mano, Signore, a difesa dei tuoi fedeli, perché ti cerchino con tutto il cuore e vadano esauditi i loro giusti desideri. Per Cristo nostro Signore. Amen. E la benedizione di Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo, discenda su di voi e con voi rimanga sempre. Amen. Nel nome del Signore andate in pace. Mira al tuo popolo. 105.
Da sempre le cime delle Alpi orientali sono il confine naturale tra il mondo latino, quello germanico e quello slavo. Una di queste cime è il Monte Lussari, che è alto 1790 metri. In prossimità della vetta sorge un piccolo borgo costruito attorno a una chiesa che fin dall'origine è un santuario mariano. Secondo la tradizione, il santuario venne costruito per ordine del patriarca di Aquileia nel 1360, in seguito a una serie di fatti miracolosi avvenuti in quel punto e attribuiti alla Madonna. Della chiesa antica non ci sono più tracce e quella attuale è stata edificata nel XVI secolo. Facciamo il giro di là? L'amico è andato a pregare sul servo. Sì. Adesso mi faccio amare io. Sul cellulare. La chiesa del Lussari è chiamata anche dei Tre Popoli, in quanto ogni anno, nel mese di luglio, ha luogo un pellegrinaggio per i fedeli provenienti dall'Italia, dall'Austria e dalla Slovenia. Il santuario è raggiungibile a piedi, attraverso il sentiero del pellegrino, oppure con telecabina che parte da Camporosso.
Il castello di Gorizia è il cuore antico della città ed è situato su un colle che domina su tutta l'area circostante. È ben visibile anche da Piazza della Vittoria, che è un buon punto di partenza per salire al colle. Su questa piazza, oltre alla fontana del Nettuno, c'è la bella chiesa di Sant'Ignazio. La costruzione di questa chiesa ebbe inizio nel 1654. È composta da una navata centrale e un presbiterio molto alti. Ai lati ci sono 6 cappelle dedicate a santi e a figure importanti della tradizione cristiana. Sopra gli ingressi della chiesa c'è la cantoria e l'organo e uscendo si gode di una bella vista sulla piazza e sul castello. Da Piazza della Vittoria si raggiunge via Gabriele D'Annunzio e si sale verso il castello. La via costeggia l'imponente cinta muraria che racchiude e protegge Borgo Castello, che le fonti medievali citano come terra superiore, dove si svolgevano le funzioni amministrative e giudiziarie della contea. L'ingresso al borgo avviene da Porta Leopoldina, così chiamata in onore all'imperatore Leopoldo I d'Asburgo. Dirigendosi verso il castello, si passa accanto alla chiesa di Santo Spirito, edificata per volontà dei fratelli Rabatta fra il 1398 e il 1414. Il primo documento scritto che fa riferimento al castello di Gorizia è datato 28 aprile 1001. Si tu estas uta cretis, la que lor manso terat, aleus blas splendiste lutis, dal mio sangue stat bagnat. Segnalo necrosute, ies colpite vita cred, fracis stellis nas larmute, sodilo io duar culier, fracis stellis nas larmute, sodilo io duar culier. Ciol su ciol oneste lute, ieri guarde mestri men, tui daras debus adute, e poplati letan se. Tu se sole
stelle si con te, il mio spirito ador ti suole, io e la stelle si con te. Sia lodato Gesù Cristo. Ciao amici e amiche, eccoci qui al Vangelo di oggi con Fra Stefano. Il Vangelo del giorno sabato 18 marzo, San Salvatore. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Preghiamo. O Dio nostro Padre, che nella celebrazione della Quaresima ci fai pregustare la gioia della Pasqua, donaci di contemplare e vivere i misteri della redenzione per godere la pienezza dei suoi frutti. Per Cristo nostro Signore. Amen. Il Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Luca. Gloria a te, o Signore. In quel tempo Gesù disse ancora questa parabola per alcuni che avevano l'intima presunzione di essere giusti e disprezzavano gli altri. 2 uomini salirono al tempio a pregare. Uno era fariseo e l'altro pubblicano. Il fariseo, stando in piedi, pregava così tra sé: «O Dio, ti ringrazio perché non sono come gli altri uomini, ladri, ingiusti, adulteri e neppure come questo pubblicano. Digiuno 2 volte alla settimana e pago le decime di tutto quello che possiedo». Il pubblicano, invece, fermatosi a distanza, non osava nemmeno alzare gli occhi al cielo, ma si batteva il petto, dicendo: «O Dio, abbi pietà di me peccatore». Io vi dico, questi, a differenza dell'altro, tornò a casa sua giustificato, perché chiunque si esalta sarà umiliato, chi invece si umilia sarà esaltato. Parola del Signore. Lode a te, o Cristo. Spesso ci poniamo domande sulla preghiera e ci concentriamo soprattutto su quello che dobbiamo dire e su come dobbiamo pregare. Ma Gesù ci insegna anche cosa non dire e cosa non fare. Infatti ci porta l'esempio di una persona buona e giusta, un fariseo che digiuna e che fa delle buone offerte al tempio, non ruba e non è adultero e insomma è una persona giusta. A questo punto ci verrebbe da pensare che quest'uomo è a posto. E invece Gesù ci dice che quest'uomo se ne tornò a casa sua senza essere stato giustificato da Dio. A differenza dell'altro, che è il classico esempio di peccatore, che non fa nemmeno una cosa giusta e che invece quando va a pregare viene ascoltato. Ecco dunque la preghiera che Dio non ascolta. È la preghiera di chi si esalta, di chi si mette in mostra, non solo davanti agli uomini, perché magari gli piace farsi vedere che è inginocchiato in prima fila, ma anche davanti a Dio. La sua preghiera è un raccontare a Dio di come si sente superiore agli altri, di quanti grandi risultati spirituali ha raggiunto. Detto questo, non significa che dobbiamo peccare per essere ascoltati. Gesù vuole semplicemente farci capire che non dobbiamo mai vantarci davanti a Dio. Non dobbiamo mai illuderci di esserci guadagnati la salvezza come qualcosa di dovuto, perché per quanto bravi possiamo essere, siamo sempre dei poveri uomini, bisognosi della compassione e del perdono di Dio. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci alla tentazione,
ma liberaci dal male. Amen. La benedizione per te e per le persone che porti nel cuore. Il Signore sia con voi. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. E ringrazio tutti voi che vi siete già uniti alla nostra comunità e voi che condividete in vari modi i nostri momenti di preghiera, di ascolto del Vangelo, e ti auguro di cuore un buon fine settimana. Ciao ciao e abbi cura di te. Siano lodati Gesù e Maria. Cari fratelli e sorelle, nel Vangelo di San Giuseppe si dice che era un uomo giusto. Nel linguaggio della Bibbia, dire uomo giusto significa dire uomo santo, uomo perfetto. È dunque il più bel elogio a San Giuseppe. Egli era giusto, ovvero perfetto, sotto ogni punto di vista. In poche parole, San Giuseppe ha praticato perfettamente ogni virtù ed era ben giusto che il padre putativo di Gesù e sposo virginale di Maria risplendesse di ogni virtù ed era ben giusto che nella sacra famiglia di Nazaret tutti fossero fedelissimi alla legge di Dio e non vi fosse neppure l'ombra del peccato. Affidiamoci dunque a San Giuseppe, l'uomo giusto. Nelle litanie in suo onore vi è anche questa invocazione: San Giuseppe fedelissimo, prega per noi. San Giuseppe è stato fedelissimo all'alleanza con Dio, ha messo Dio al centro della sua vita, ha amato e servito Dio con tutto il suo cuore, con tutta la sua anima, con tutte le sue forze, ha messo la sua vita a servizio di Gesù e di Maria. San Giuseppe ci insegna che l'anima dell'osservanza dei comandamenti di Dio è l'amore. Solo se si ama si riesce a rimanere fedeli a Dio. Se il nostro cuore si volge agli idoli vani di questo mondo, allora tutto questo diventerà per noi impossibile. San Giuseppe è l'uomo giusto, fedelissimo a Dio e vuole che anche noi siamo fedelissimi a Dio e alla sua volontà. Per questo, come padre amorevole, San Giuseppe ci vuole correggere e indirizzare verso l'alto. Egli non può chiudere gli occhi sui nostri peccati, ma vuole la nostra santità. San Giuseppe non può di certo disinteressarsi di noi che siamo stati affidati alla sua paterna custodia.
San Giuseppe esercita questo compito di correttore delle nostre anime in diversi modi. Prima di tutto, egli vuole che noi abbandoniamo la via del peccato e per questo ci ottiene la grazia del pentimento e della buona volontà. Poi egli vuole che noi progrediamo nella nostra vita cristiana e diveniamo dei santi cristiani. Come abbiamo già ricordato nei giorni scorsi, Santa Teresa d'Avila notava: «Non ho conosciuta persona che gli sia veramente devota e gli renda qualche particolare servizio senza far progressi in virtù». San Giuseppe ci ispira interiormente e ci ottiene la forza di compiere il bene e di evitare il male. Non può di certo chiudere gli occhi sul peccato che commettiamo e ci vuole correggere. San Giuseppe segue il cammino di coloro che a lui si raccomandano e li sospinge dal peccato all'amicizia con Dio, dalla mediocrità al fervore e dal fervore alla santità. È un padre esigente che non si accontenta di poco, ma vuole vedere i suoi figli molto in alto in paradiso. Per questo San Giuseppe vuole che noi progrediamo nella vita interiore e di preghiera e che facciamo della preghiera il respiro della nostra anima. Santa Teresa così scriveva: «Chi non avesse maestro da cui imparare a fare orazione, prenda per guida questo santo glorioso e non sbaglierà». Infine, San Giuseppe, come abbiamo meditato nei giorni scorsi, corregge la nostra preghiera tante volte troppo umana. Preghiamo, sì, ma le nostre intenzioni sono molto terrene. San Giuseppe ci ispirerà le giuste intenzioni di preghiera per la maggior gloria di Dio e per il bene delle anime. Se una nostra intenzione non è secondo la volontà di Dio, ce lo farà comprendere e la rettificherà. Santa Teresa scriveva: «Se la mia domanda non è tanto retta, egli la raddrizza per il mio maggior bene». Ebbene, cari fratelli e sorelle, affidiamoci a San Giuseppe, l'uomo giusto, e chiediamogli che, quale buon padre, ci corregga e ci accompagni nel cammino della nostra perfezione. E soprattutto domandiamo a San Giuseppe che ci ispiri un forte desiderio di perfezione. Il cristiano non è fatto per la mediocrità, ma è chiamato a raggiungere le alte cime della santità. Ciò che manca ai giorni d'oggi è proprio questo desiderio di andare in alto. Un escursionista che non mirasse alla cima e si accontentasse di rimanere in basso non potrebbe mai essere pienamente soddisfatto. Sarà pagato solo quando raggiungerà la vetta. E così il cristiano, se non desidera e non cerca con tutte le forze la santità, non sarà mai felice. Il grado di gloria che si avrà in paradiso dipenderà dal merito raggiunto qui in terra, e il merito che si raggiunge qui in terra dipende dall'intensità d'amore con cui preghiamo, offriamo le sofferenze di questa vita terrena e compiamo il bene. Abbiamo solo questo tempo per ascendere alla vetta, non lo sprechiamo. Chiediamo a San Giuseppe che ci doni questo forte desiderio di raggiungere la cima e quindi di ottenere in dono un alto grado di gloria in paradiso. Terminiamo ora con la preghiera della novena. Ricordati, o purissimo sposo di Maria Vergine, o caro mio protettore San Giuseppe, che mai si udì aver alcuno invocato la tua protezione e chiesto il tuo aiuto senza essere stato consolato. Con questa fiducia io vengo a te e a te fervorosamente mi raccomando. O San Giuseppe, ascolta la mia preghiera, accoglila pietosamente ed esaudiscila. Amen.
e per intercessione della Beata Vergine Maria di San Giuseppe, vi benedica e vi custodisca il Signore Onnipotente e vi liberi da ogni male, nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Siano lodati Gesù, Maria e Giuseppe. Siano lodati Gesù e Maria. Cari fratelli e sorelle, la prima lettura di oggi è presa ancora dal libro del profeta Osea. Il tema è lo stesso di ieri. Il popolo di Israele era stato umiliato dagli Assiri a causa dei suoi peccati, ma ora torna pentito al Signore. Osea dice: «Venite, ritorniamo al Signore. Egli ci ha straziato ed Egli ci guarirà. Egli ci ha percosso ed Egli ci fascerà. Dopo 2 giorni ci riderà la vita e il terzo ci farà rialzare e noi vivremo alla sua presenza». Anche noi dobbiamo sentire il desiderio di una profonda purificazione. Ai giorni d'oggi c'è un'idea molto sbagliata, la convinzione che Dio non corregga mai. Se così fosse, dovremmo giungere alla conclusione che di fronte alle sciagure che ci colpiscono, Dio non possa farci proprio nulla. Dio sarebbe così lontano da noi da disinteressarsi completamente di queste sciagure. Invece sappiamo che Dio ha pieno potere su tutto e quindi, se Lui volesse, potrebbe arrestare ogni sciagura. Se questo non lo fa, vi è un motivo molto importante, la nostra conversione e purificazione. Dio non vuole la sofferenza, ma la permette come estremo rimedio. La preghiera dei buoni, però, può accorciare la prova. Ricordiamoci di Davide, che con la sua preghiera riuscì a bloccare la pestilenza che stava colpendo tutto Israele e si stava abbattendo anche sulla città di Gerusalemme. Alle preghiere di Davide, Dio disse all'angelo devastatore: «Ora basta, ritira la mano». Dobbiamo riconoscere la nostra iniquità e fare nostre le parole del Salmo 50. «Pietà di me, o Dio, nel tuo amore, nella tua grande misericordia cancella la mia iniquità, lavami tutto dalla mia colpa, dal mio peccato rendimi puro». Israele era pentito, ma il profeta Osea fa notare che il loro pentimento era come una piccola nube che svanisce allo spuntare del sole. «Che dovrò fare per te, Efraim? Che dovrò fare per te, Giuda? Il vostro amore è come una nube del mattino, come la rugiada che all'alba svanisce». Così sono i nostri propositi di bene, sono molto deboli e passeggeri. La prova non è stata sufficiente per rendere stabile il nostro proposito di bene. Con la prova l'uomo si ravvede, ma come le cose iniziano ad andare bene, l'uomo torna al peccato di prima. Ecco che allora le prove si moltiplicano e i richiami si fanno sempre più pressanti. Osea infatti dice: «Per questo li ho battuti per mezzo dei profeti, li ho uccisi con le parole della mia bocca». Dio vuole la nostra più profonda conversione.
non si accontenta di una pratica solo esteriore come accendere una candela, ma vuole cambiare il nostro cuore. Poiché voglio l'amore e non il sacrificio, la conoscenza di Dio più degli olocausti. E nel Salmo 50 Davide prega: tu non gradisci il sacrificio, se offro olocausti tu non li accetti, uno spirito contrito e sacrificio a Dio, un cuore contrito e affranto, tu, o Dio, non disprezzi. Il nostro cuore deve essere dunque umile e pentito, e così ci colleghiamo al Vangelo di oggi. Il brano evangelico di oggi ci presenta la parabola del pubblicano e del fariseo che si recarono al Tempio a pregare. Il fariseo osservava scrupolosamente la legge mosaica e si sentiva superiore a tutti, superiore soprattutto a quel pubblicano che se ne stava in fondo e non osava nemmeno alzare la testa. I pubblicani erano molto disprezzati per il semplice motivo che erano scesi a patti con l'odiato dominatore straniero. Il fariseo era irreprensibile esteriormente, ma dentro di sé era pieno di amor proprio e di superbia, peccati che escludono dal nostro cuore l'amore di Dio. Al contrario, il pubblicano aveva un basso concetto di sé. Egli era consapevole dei suoi peccati, delle sue infedeltà alla legge divina e umilmente supplicava misericordia. Il testo del Vangelo dice che egli ripeteva senza nemmeno alzare lo sguardo: «O Dio, abbi pietà di me, peccatore». A Dio piace molto questo atteggiamento umile e penitente. Egli dà grazia agli umili, ma resiste ai superbi. Al termine della parabola Gesù dice: questi, ovvero il pubblicano, a differenza dell'altro, tornò a casa sua giustificato, perché chiunque si esalta sarà umiliato, chi invece si umilia sarà esaltato. Dunque, se vogliamo anche noi essere giustificati, se veramente vogliamo piacere al Signore, dobbiamo essere profondamente umili, umili nel riconoscere le nostre colpe. Siamo sempre mancanti e la Sacra Scrittura dice che il giusto pecca 7 volte al giorno. Quindi nessuno di noi è perfetto, la perfezione ci sarà soltanto in paradiso. Penso che il peccato che maggiormente faccia dispiacere a Gesù sia proprio quello di ritenerci giusti, di considerarci a posto di fronte a Dio. A parole tutti noi ci consideriamo peccatori, ma poi nei fatti ci comportiamo diversamente. Chi si ritiene veramente peccatore si confessa spesso, e si confessa non superficialmente, ma con vero e profondo dolore, con fermo proposito e sinceramente. Quanto più ci si avvicina alla luce, tanto più si riesce a vedere la polvere. Così i nostri peccati, quanto più ci avviciniamo a Dio con la preghiera, tanto più riusciamo a vederli e a detestarli. Ma il fatto è che noi non solo non riusciamo a vedere i granellini di polvere dei peccati più piccoli, ma non vediamo neppure i macigni dei peccati più grandi. Tante volte siamo proprio dei ciechi in balia delle nostre passioni. Dobbiamo dunque avere l'umiltà di riconoscere che sono molto più numerosi i peccati di cui non ci rendiamo conto di quelli che invece riusciamo a vedere. Chiediamo al Signore la luce interiore per accorgerci di tutto il disordine che c'è dentro di noi, altrimenti saremo come il fariseo della parabola. Dobbiamo avere poi l'umiltà di pensare che se non abbiamo commesso dei peccati particolarmente grandi, ciò non è dovuto alla nostra bontà, ma unicamente alla bontà di Dio, il quale non ha permesso simili cadute.
Di questo era particolarmente convinto San Francesco d'Assisi. Egli, quando incontrava qualche grande peccatore, diceva con piena convinzione più o meno queste parole: se io mi fossi trovato nelle sue condizioni avrei fatto certamente di peggio. Se invece lui avesse ricevuto le stesse grazie che Dio mi ha concesso, sarebbe molto meglio di me. Il fariseo della parabola, alla vista di un peccatore, si insuperbì e peccò gravemente. Al contrario, San Francesco, alla vista dei peccatori, si umiliava e cresceva sempre di più in umiltà. Impariamo da San Francesco e il Signore ci innalzerà sempre di più. E ora, cari fratelli e sorelle, termino con la benedizione. Per intercessione della Beata Vergine Maria e di San Giuseppe, vi benedica e vi custodisca il Signore Onnipotente e vi liberi da ogni male. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Siano lodati Gesù e Maria. Pace e bene a tutti, fratelli e sorelle, santa giornata, Dio vi benedica a tutti. Sono le 5:30 del mattino, oggi è 18 marzo 2023, preghiamo tutti insieme le preghiere mattutine a Maria. Oggi la Chiesa celebra il sabato della terza settimana di Quaresima e la memoria di San Cirillo di Gerusalemme. Carissimi fratelli e sorelle, preghiamo insieme queste preghiere mattutine a Maria per tutti noi, per tutte le nostre intenzioni, per tutte le nostre famiglie, per tutti coloro che portiamo nel cuore, per tutti coloro che ci chiedono preghiere. E una preghiera, ricordiamocela sempre, per la pace nel mondo, per i nostri cari defunti e per le anime del purgatorio. L'angelo del Signore portò l'annuncio a Maria ed ella concepì per opera dello Spirito Santo. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Eccomi, sono la serva del Signore, si compie in me la tua parola. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. E il Verbo si fece carne e venne ad abitare in mezzo a noi. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Prega per noi, Santa Madre di Dio, affinché siamo resi degni delle promesse di Cristo. Preghiamo. Infondi nel nostro spirito la tua grazia, o Padre, tu che all'annuncio dell'angelo ci hai rivelato l'incarnazione del tuo Figlio, per la sua passione e la sua croce guidaci alla gloria della risurrezione, per Cristo nostro Signore. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen.
Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Angelo di Dio, che sei il mio custode, illumina, custodisci, regge e governa me, che ti fui affidato dalla pietà celeste. Amen. Per i nostri cari defunti e per le anime del purgatorio, l'eterno riposo dona loro, Signore, risplenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, risplenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, risplenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Ti benedico, Padre, all'inizio di questo nuovo giorno. Accogli la mia lode e il mio grazie per il dono della vita e della fede. Con la forza del tuo Spirito guida i miei progetti e le mie azioni. Fa che siano secondo la tua parola. Liberami dallo scoraggiamento davanti alle difficoltà e da ogni male. Proteggi con il tuo amore la mia famiglia. Amen. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci abbandonare alla tentazione, ma liberaci dal male. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Preghiera all'Angelo Custode. O Santo Angelo Custode, abbi cura dell'anima mia e del mio corpo, illumina la mia mente perché conosca meglio il Signore e lo ami con tutto il cuore. Assistimi nelle mie preghiere perché non ceda alle distrazioni, ma vi ponga la più grande attenzione. Aiutami con i tuoi consigli perché veda il bene e lo compia con generosità. Difendimi dalle insidie del nemico infernale e sostienimi nelle tentazioni perché riesca sempre vincitore. Supplisci alla mia freddezza nel culto del Signore. Non cessare di attendere alla mia custodia finché mi abbia portato in paradiso, ove loderemo insieme il buon Dio per tutta l'eternità. Amen. Angelo di Dio, che sei il mio custode, illumina, custodisci, regge e governa me, che ti fui affidato dalla pietà celeste. Amen. Salve, o Regina, Madre di misericordia, vita, dolcezza e speranza nostra, salve. A te ricorriamo, noi esuli figli di Eva, a te sospiriamo, gementi e piangenti in questa valle di lacrime. Orsù dunque, Avvocata nostra, rivolgi a noi quegli occhi tuoi misericordiosi e mostraci dopo questo esilio, Gesù, il frutto benedetto del tuo seno,
o clemente, o pia, o dolce Vergine Maria. Offerta della giornata a Maria. O Maria, Madre del Verbo incarnato e Madre nostra dolcissima, siamo qui ai tuoi piedi mentre sorge un nuovo giorno, un altro grande dono del Signore. Deponiamo nelle tue mani e nel tuo cuore tutto il nostro essere. Noi saremo tuoi nella volontà, nel cuore, nel corpo. Tu forma in noi con materna bontà in questo giorno una vita nuova, la vita del tuo Gesù. Previeni e accompagna, o Regina del Cielo, anche le nostre più piccole azioni con la tua ispirazione materna, affinché ogni cosa sia pura e accettata al momento del sacrificio santo e immacolato. Rendici santi, o Madre buona, santi come Gesù ci ha comandato, come il tuo cuore ci chiede e ardentemente desidera. Così sia. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Offerta della giornata al cuore di Gesù. Cuore divino di Gesù, io ti offro per mezzo del cuore immacolato di Maria, Madre della Chiesa, in unione al sacrificio eucaristico, le preghiere e le azioni, le gioie e le sofferenze di questo giorno, in riparazione dei peccati, per la salvezza di tutti gli uomini, nella grazia dello Spirito Santo, a gloria di Dio Padre. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Atto di fede. Mio Dio, io credo in te, Padre che con amore chiami ogni uomo per nome. Credo in Gesù Cristo, vero Dio in mezzo a noi, per noi morto e risorto. Credo nello Spirito Santo, donato a noi come Spirito d'amore. Credo nella Chiesa, riunita dallo Spirito Santo, una, santa, cattolica e apostolica. Credo che il regno di Dio è in mezzo a noi, è in cammino e si compirà in una comunione piena e festosa. Signore, aiutami a crescere e a vivere in questa fede. Per tutti i fratelli e sorelle ammalati e sofferenti. Dolce Madre Santissima, ti preghiamo per questi nostri fratelli ammalati. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci abbandonare alla tentazione, ma liberaci dal male. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Atto di speranza. Mio Dio, so che il tuo amore è forte e fedele e che non verrà meno neppure dopo la morte. Per questo, e non per quanto sono capace di fare, spero di poter camminare nelle tue vie e giungere con te a una gioia senza fine. Signore, aiutami a vivere ogni giorno in questa gioiosa speranza. Amen. Per tutti i fratelli e sorelle poveri e senza lavoro. Dolce Madre Santissima, ti preghiamo per questi nostri fratelli poveri. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra.
Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci abbandonare alla tentazione, ma liberaci dal male. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Atto di dolore. Mio Dio, mi pento e mi dolgo con tutto il cuore dei miei peccati, perché peccando ho meritato i tuoi castighi, e molto più perché ho offeso te, infinitamente buono e degno di essere amato sopra d'ogni cosa. Propongo col tuo santo aiuto di non offenderti mai più e di fuggire le occasioni prossime di peccato. Signore, misericordia, perdonami. Per tutti i fratelli e sorelle che soffrono nel corpo. O Madre, ti preghiamo per questi nostri fratelli affinché tu li guarisca. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci abbandonare alla tentazione, ma liberaci dal male. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Fratelli e sorelle, recitiamo in onore della Santissima Vergine Madre il Magnificat. L'anima mia magnifica il Signore, e il mio spirito esulta in Dio mio Salvatore, perché ha guardato l'umiltà della sua serva. D'ora in poi tutte le generazioni mi chiameranno beata. Grandi cose ha fatto in me l'Onnipotente, e santo è il suo nome. Di generazione in generazione la sua misericordia si stende su quelli che lo temono. Ha spiegato la potenza del suo braccio, ha disperso i superbi nei pensieri del loro cuore, ha rovesciato i potenti dai troni, ha innalzato gli umili, ha ricolmato di beni gli affamati, ha rimandato i ricchi a mani vuote, ha soccorso Israele suo servo, ricordandosi della sua misericordia, come aveva promesso ai nostri padri, ad Abramo e alla sua discendenza per sempre. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Preghiera a Maria. O Maria, Madre di Dio, riversa su tutta l'umanità il fiume di grazie che sgorga dal tuo amore infuocato, ora e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Atto di consacrazione a Maria. O Maria, Regina del mondo, Madre di bontà, fiduciosi nella tua intercessione, noi affidiamo a te le nostre anime. Accompagnaci ogni giorno alla fonte della gioia. Donaci il Salvatore, noi ci consacriamo a te, Regina dell'amore. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Per i nostri cari defunti.
O Vergine Madre, ti preghiamo per tutti i nostri cari defunti e per le anime del Purgatorio. L'eterno riposo dona loro, Signore, risplenda ad essi la luce perpetua, riposate in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, risplenda ad essi la luce perpetua, riposate in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, risplenda ad essi la luce perpetua, riposate in pace. Amen. Carissimi fratelli e sorelle, vi do la santa benedizione. Per intercessione di Maria Immacolata, vi benedica Dio Padre Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. Buona e santa giornata a tutti voi, fratelli e sorelle. Pace e bene, Ave Maria. Pace e bene a tutti, fratelli e sorelle, santa giornata, Dio vi benedica tutti. Sono le 5 del mattino, oggi è 18 marzo 2023, preghiamo tutti insieme le preghiere del mattino. Oggi la Chiesa celebra il sabato della terza settimana di Quaresima e la memoria di San Cirillo di Gerusalemme. Carissimi fratelli e sorelle, preghiamo queste preghiere del mattino per tutti noi, per tutte le nostre intenzioni, per tutte le nostre famiglie, per tutti coloro che portiamo nel cuore e per tutti coloro che ci chiedono preghiere. È una preghiera sempre per la pace, per i nostri cari defunti e per le anime del Purgatorio. L'angelo del Signore portò l'annuncio a Maria ed ella concepì per opera dello Spirito Santo. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Eccomi, sono la serva del Signore, si compie in me la tua parola. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. E il Verbo si fece carne e venne ad abitare in mezzo a noi. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Prega per noi, Santa Madre di Dio, affinché siamo resi degni delle promesse di Cristo. Preghiamo. Infondi nel nostro spirito la tua grazia, o Padre, tu che all'annuncio dell'angelo ci hai rivelato l'incarnazione del tuo Figlio, per la sua passione e la sua croce guidaci alla gloria della risurrezione, per Cristo nostro Signore. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli.
Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Angelo di Dio, che sei il mio custode, illumina, custodisci, regge e governa me, che ti fui affidato dalla pietà celeste. Amen. Per i nostri cari defunti e per le anime del purgatorio, l'eterno riposo dona loro, Signore, risplenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, risplenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, risplenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Preghiera a Madre Teresa di Calcutta. Madre Teresa degli ultimi, il tuo passo veloce è andato sempre verso i più deboli e più abbandonati, per contestare in silenzio coloro che sono ricchi di potere e di egoismo. L'acqua dell'ultima cena è passata nelle tue mani instancabili, indicando a tutti coraggiosamente la strada della vera grandezza. Madre Teresa di Gesù, tu hai sentito il grido di Gesù nel grido degli affamati del mondo e hai curato il corpo di Cristo nel corpo piagato dei lebbrosi. Madre Teresa, prega affinché diventiamo umili e puri di cuore come Maria, per accogliere nel nostro cuore l'amore che rende felici. Amen. Ti adoro, o mio Dio, e ti amo con tutto il cuore. Ti ringrazio di avermi creato, fatto cristiano e conservato in questa notte. Ti offro le azioni della giornata per intercessione di Santa Madre Teresa di Calcutta. Fa che siano tutte secondo la tua santa volontà e per la maggior tua gloria. Preservami dal peccato e da ogni male. La tua grazia sia sempre con me e con tutti i miei cari. Amen. Per tutti i fratelli e sorelle ammalati e ricoverati. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Teresa di Calcutta, intercedi per noi. Cuore divino di Gesù, io ti offro per mezzo del cuore immacolato di Maria, Madre della Chiesa, in unione al sacrificio eucaristico, le preghiere e le azioni, le gioie e le sofferenze di questo giorno, in riparazione dei peccati, per la salvezza di tutti gli uomini, nella grazia dello Spirito Santo, a gloria del Divin Padre. Amen. Per tutti i fratelli e sorelle carcerati e senza tetto.
Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Teresa di Calcutta, intercedi per noi. Mio Dio, perché sei verità infallibile, credo fermamente tutto quello che hai rivelato e che la Santa Chiesa ci propone a credere, ed espressamente credo in te, unico vero Dio in tre persone uguali e distinte, Padre, Figlio e Spirito Santo. E credo in Gesù Cristo, Figlio di Dio, incarnato e morto per noi, il quale darà a ciascuno secondo i meriti il premio o la pena eterna. Conforme a questa fede voglio sempre vivere. Signore, accresci la mia fede. Amen. Per tutti i fratelli e sorelle poveri e senza lavoro. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Teresa di Calcutta, intercedi per noi. Mio Dio, spero nella tua bontà, per le tue promesse e per i meriti di Gesù Cristo, nostro Salvatore, la vita eterna e le grazie necessarie per meritarla con le buone opere che io debbo fare e voglio fare. Signore, che io possa goderti in eterno. Amen. Per tutti i fratelli e sorelle benefattori e collaboratori. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Teresa di Calcutta, intercedi per noi. Mio Dio, ti amo con tutto il cuore sopra ogni cosa, perché sei bene infinito e nostra eterna felicità, e per amore tuo amo il prossimo mio come me stesso, e perdono le offese ricevute. Signore, che io ti ami sempre più. Amen. Per tutti i fratelli e sorelle anziani e nelle case di riposo. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà,
come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Teresa di Calcutta, intercedi per noi. Fratelli e sorelle, chiediamo perdono al Signore per tutti i nostri peccati. Mio Dio, mi pento e mi dolgo con tutto il cuore dei miei peccati, perché peccando ho meritato i tuoi castighi, e molto più perché ho offeso te, infinitamente buono e degno di essere amato sopra ad ogni cosa. Propongo col tuo santo aiuto di non offenderti mai più e fuggire le occasioni prossime di peccato. Signore, misericordia, perdonami. Per tutti i nostri cari defunti e per le anime del purgatorio. Eterno Padre, per la tua infinita bontà, accogli nel tuo regno i nostri cari defunti, non imputare loro nessuna colpa commessa a causa della fragilità umana. L'eterno riposo dona loro, Signore, risplenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, risplenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, risplenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. Per gli iscritti al canale preghiamo insieme. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Santa Teresa di Calcutta, intercedi per noi. Per la pace nel mondo e per la fine delle guerre. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Santa Teresa di Calcutta, intercedi per noi. Per tutti i gruppi di preghiera e cenacoli. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Santa Teresa di Calcutta, intercedi per noi. Per tutti i pellegrini e per tutti i santuari. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Santa Teresa di Calcutta, intercedi per noi. Per tutti coloro che vivono soli e maltrattati. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Santa Teresa di Calcutta, intercedi per noi. Preghiera di intercessione a Santa Madre Teresa di Calcutta. Santa Teresa di Calcutta,
affidiamo a te queste preghiere del mattino e tutte le nostre intenzioni. Intercedi per tutti noi presso il nostro Gesù, affinché tramite la tua intercessione possiamo essere esauditi. Amen. Carissimi fratelli e sorelle, alla fine di queste preghiere del mattino vi do la Santa Benedizione. Per intercessione di Santa Madre Teresa di Calcutta, vi benedica Dio Padre Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. A voi tutti, fratelli e sorelle, auguro una buona e santa giornata. Dio vi benedica tutti e Santa Madre Teresa di Calcutta vi guidi in questo santo giorno. Pace e bene, Ave Maria, Laudetur Jesus Christus. Fin dal periodo apostolico l'eresia aveva fatto la sua comparsa nella Chiesa, senza tuttavia provocare nelle comunità ecclesiali quelle profonde fratture prodotte dall'arianesimo e dal nestorianesimo nel IV e nel V secolo. Ma se questo pullulare di eresie rallentò l'evangelizzazione dei pagani, suscitò pure grandi figure di pastori, teologi, di predicatori, di scrittori, che con le loro opere, attraverso una catechesi sistematica, l'omelia e il sermone, riuscirono a dare una chiara esposizione della dottrina cristiana e a fare breccia nello stesso ambiente intellettuale pagano. La difesa dell'ortodossia rese più cosciente e vissuta la fede del popolo cristiano. Una delle figure più rappresentative di questo periodo di appassionate battaglie teologiche è il vescovo di Gerusalemme, San Cirillo, che resse quella chiesa dal 350 fino alla morte, sopraggiunta nel 386. Cirillo era nato nel 315 da genitori cristiani. Ebbe qualche simpatia per gli ariani, ma se ne separò molto presto, aderendo ai semi-ariani, omoiusiani, cioè a quell'indirizzo teologico incline al compromesso. Si trattava della semplice aggiunta di una lettera, ma era sufficiente per eliminare l'idea della consustanzialità tra il padre e il figlio, della stessa natura, cioè il verbo della stessa natura del padre. Cirillo abbandonò anche i semi-ariani e aderì alla dottrina ortodossa di Nicea. Per questo venne mandato 3 volte in esilio sotto gli imperatori Costanzo e Valente. Il concilio ecumenico, primo di Costantinopoli, al quale Cirillo prese parte, riconobbe la legittimità del suo episcopato. Le prime incertezze del suo pensiero teologico ritardarono, in Occidente, il riconoscimento della sua santità. La sua festa venne infatti istituita soltanto nel 1882. Il titolo di dottore della Chiesa, conferitogli da Leone XIII, gli è stato attribuito per le 24 catechesi che Cirillo compose forse agli inizi del suo episcopato, tenendole ai catecumeni che si preparavano ad accedere ai misteri liturgici. Delle prime 19, 13 sono dedicate all'esposizione generale della dottrina e 5, dette mistagogiche, costituiscono il commentario dei riti sacramentali dell'iniziazione cristiana. Le catechesi di San Cirillo ci sono pervenute grazie alla trascrizione di uno stenografo, nell'integra genuinità e semplicità con cui il Santo Vescovo le comunicava alla comunità cristiana, nei 3 principali santuari di Gerusalemme, cioè negli stessi luoghi della redenzione, nei quali, secondo l'espressione del predicatore, non solo si ascolta, ma si vede e si tocca. Dal Vangelo secondo Luca. In quel tempo Gesù disse ancora questa parabola per alcuni che avevano l'intima presunzione di essere giusti e disprezzavano gli altri.
2 uomini salirono al tempio a pregare. Uno era fariseo e l'altro pubblicano. Il fariseo, stando in piedi, pregava così tra sé: «Oh Dio, ti ringrazio, perché non sono come gli altri uomini, ladri, ingiusti, adulteri, e neppure come questo pubblicano. Digiuno 2 volte alla settimana e pago le decime di tutto quello che possiedo». Il pubblicano, invece, fermatosi a distanza, non osava nemmeno alzare gli occhi al cielo, ma si batteva il petto dicendo: «Oh Dio, abbi pietà di me, peccatore». Io vi dico, questi, a differenza dell'altro, tornò a casa sua giustificato, perché chiunque si esalta sarà umiliato e chi invece si umilia sarà esaltato. Non basta dunque domandarci quanto preghiamo, dobbiamo anche chiederci come preghiamo, o meglio, com'è il nostro cuore. È importante esaminarlo per valutare i pensieri, i sentimenti ed estirpare arroganza e ipocrisia. Ma io domando, si può pregare con arroganza? No. Si può pregare con ipocrisia? No. Soltanto dobbiamo pregare davanti a Dio come noi siamo. Ma questo pregava con arroganza e ipocrisia. Siamo tutti presi della frenesia del ritmo quotidiano, spesso in balia di sensazioni, frastornati, confusi. È necessario imparare a ritrovare il cammino verso il nostro cuore, recuperare il valore dell'intimità e del silenzio, perché è lì che Dio ci incontra e ci parla.
L'angelo del Signore portò l'annuncio a Maria. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ecco l'ancella del Signore. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. E il Verbo si è fatto carne. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Prega per noi, Santa Madre di Dio. Infondi nel nostro spirito la tua grazia, o Padre, tu che all'annuncio dell'angelo ci hai rivelato l'incarnazione del tuo Figlio per la sua passione e la sua croce, guidaci alla gloria della risurrezione per Cristo nostro Signore. Trinità d'amore. Vieni, Santo Spirito. Manda il tuo Spirito, Signore. Venga su noi, o Padre misericordioso, la presenza dello Spirito Santo, perché aderiamo pienamente alla tua volontà, per testimoniarla con amore di figli, per Cristo nostro Signore. Gesù, Giuseppe e Maria.
crediamo che Gesù è morto e risuscitato, così anche quelli che sono morti Dio li radunerà per mezzo di Gesù insieme con Lui. Dio Padre Onnipotente, che ha risuscitato Gesù dai morti, ridonerà la vita anche ai nostri corpi mortali per mezzo del suo Spirito. Illuminati da questa speranza,
Diciamo insieme: Signore, donaci la vita in Cristo. Padre Santo, che mediante il battesimo ci hai sepolti nella morte del tuo Figlio e ci hai resi partecipi della sua risurrezione, fa che camminiamo sempre in novità di vita, perché al di là della morte viviamo sempre con Cristo. Padre buono, che ci nutri con il pane vivo disceso dal cielo, fa che comunicando alla mensa eucaristica riceviamo il pegno della risurrezione. Padre Santo, che per mezzo del tuo angelo hai confortato il tuo Figlio nell'agonia del Getsemani, consolaci nell'ora della nostra morte. Tu che hai liberato i 3 fanciulli dalla fornace ardente, purifica i fedeli defunti dai loro peccati e liberali da ogni pena. Dio dei vivi e dei morti, rendi partecipi della gloria del Cristo risorto la nostra sorella Suor Bernardetta e i nostri fratelli defunti. Accoglici un giorno nell'assemblea festosa dei tuoi santi. Padre nostro, ascolta, o Dio, la preghiera che la comunità dei credenti innalza a te nella fede del Signore risorto e conferma in noi la beata speranza che insieme alla nostra sorella, Suor Bernadette, risorgeremo in Cristo a vita nuova, per Cristo nostro Signore. Il Signore ci benedica e ci doni la sua pace. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Il Signore sia con voi. All'inizio di questa celebrazione chiediamo perdono per i nostri peccati. Pietà di noi, Signore. Mostraci, Signore, la tua misericordia. Dio Onnipotente, abbia misericordia di noi, perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Preghiamo. O Dio nostro Padre, che nella celebrazione della Quaresima ci fai pregustare la gioia della Pasqua,
donaci di contemplare e vivere i misteri della redenzione, per godere la pienezza dei tuoi frutti. Te lo chiediamo per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio, che è Dio e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Dal libro del profeta Osea. Venite, ritorniamo al Signore. Egli ci ha straziato ed Egli ci guarirà. Egli ci ha percosso ed Egli ci fascierà. Dopo 2 giorni ci ridarà la vita e il terzo ci farà rialzare e noi vivremo alla sua presenza. Affrettiamoci a conoscere il Signore. La sua venuta è sicura come l'aurora. Verrà a noi come la pioggia d'autunno, come la pioggia di primavera che feconda la terra. Che dovrò fare per te, Efraim? Che dovrò fare per te, Giuda? Il vostro amore è come una nube del mattino, come la rugiada che all'alba svanisce. Per questo ti ho abbattuti per mezzo dei profeti. Li ho uccisi con le parole della mia bocca e il mio giudizio sorge come la luce, poiché voglio l'amore e non il sacrificio, la conoscenza di Dio più degli olocausti. Parola di Dio. Tu gradisci, o Dio, gli umili di cuore. Pietà di me, o Dio, nel tuo amore. Nella tua grande misericordia cancella la mia iniquità. Lavami tutto dalla mia colpa, dal mio peccato rendimi puro. Tu non gradisci il sacrificio. Se offro olocausti, tu non li accetti. Uno spirito contrito è il sacrificio a Dio. Un cuore contrito e affranto, tu, o Dio, non disprezzi. Nella tua bontà fa grazia a Sio. Ricostruisci le mura di Gerusalemme. Allora graderai i sacrifici legittimi, l'olocausto e l'intera oblazione. Oggi non indurite il vostro cuore, ma ascoltate la voce del Signore. Il Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Luca. In quel tempo Gesù disse ancora questa parabola per alcuni che avevano l'intima presunzione di essere giusti e disprezzavano gli altri. 2 uomini salirono al tempio a pregare. Uno era fariseo e l'altro pubblicano. Il fariseo, stando in piedi, pregava così tra sé: «O Dio, ti ringrazio perché non sono come gli altri uomini, ladri, ingiusti, adulteri e neppure come questo pubblicano. Digiuno 2 volte alla settimana e pago le decime di tutto quello che possiedo». Il pubblicano invece, fermatosi a distanza,
non osava nemmeno alzare gli occhi al cielo, ma si batteva il petto dicendo: «O Dio, abbi pietà di me, peccatore». Io vi dico, questi, a differenza dell'altro, tornò a casa sua giustificato, perché chiunque si esalta sarà umiliato, chi invece si umilia sarà esaltato. Parola del Signore. Solo l'umiltà può attirare Dio. In questo momento presentiamo a Dio con cuore sincero le nostre preghiere per noi, per la Chiesa e per tutto il mondo. Sii tu, o Signore, la nostra giustizia. Tutto un popolo nella prima lettura si è stimolato a ritornare a Dio, perché in questa Quaresima si attui una conversione personale e comunitaria degli individui e delle famiglie. Preghiamo. Dio è per noi come la pioggia che feconda al momento opportuno. In questi giorni la sua grazia bussa con particolare intensità alla porta dei cuori. Nessuno si chiuda, ritardi o rifiuti. Preghiamo. Il Vangelo ha posto di fronte due uomini e due mentalità, perché sappiamo evitare l'orgoglio cieco ed empio del fariseo. Preghiamo. L'umiltà del pubblicano gli valse una completa giustificazione, perché sappiamo impostare i nostri rapporti con Dio sulla base della semplicità e della sincerità. Preghiamo. Il Signore, che ha dichiarato di gradire soprattutto l'amore, ammetta ora Suor Bernardetta e tutti i defunti nella sua dimora eterna, dove l'amore regna pieno e intramontabile. Preghiamo. Te lo chiediamo per Cristo nostro Signore. Amen. Benedetto sei tu, Signore, Dio dell'universo. Dalla tua bontà abbiamo ricevuto questo pane, frutto della terra e del lavoro dell'uomo. Lo presentiamo a te perché diventi per noi cibo di vita eterna. Benedetto sei tu, Signore, Dio dell'universo. Dalla tua bontà abbiamo ricevuto questo vino, frutto della vite e del lavoro dell'uomo. Lo presentiamo a te perché diventi per noi bevanda di salvezza.
Pregate perché il mio e il vostro sacrificio sia gradito a Dio Padre Onnipotente. O Dio, che ci doni la grazia di accostarci con animo purificato ai tuoi misteri, concedi che facendo memoria di quanto ci è stato trasmesso, innalziamo la lode a te gradita. Per Cristo nostro Signore. Il Signore sia con voi. In alto i nostri cuori. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È veramente cosa buona e giusta, nostro dovere e fonte di salvezza, rendere grazie sempre e in ogni luogo a te, Signore, Padre Santo, Dio Onnipotente ed Eterno. Con il digiuno quaresimale, tu vinci le nostre passioni, elevi lo spirito, infondi la forza e doni il premio per Cristo Signore nostro. Per mezzo di Lui, gli angeli lodano la tua gloria, le dominazioni ti adorano, le potenze ti venerano con tremore. A te inneggiano i cieli dei cieli e i serafini, uniti in eterna esultanza. Al loro canto, concedi, o Signore, che si uniscano le nostre umili voci nell'inno di lode. Veramente santo sei tuo Padre, fonte di ogni santità. Ti preghiamo. Santifica questi doni con la rugiada del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue del Signore nostro Gesù Cristo. Egli, consegnandosi volontariamente alla passione, prese il pane, rese grazie, lo spessò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti, questo è il mio corpo offerto in sacrificio per voi. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese il calice, di nuovo ti rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti, questo è il calice del mio sangue, per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti, in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me.
mistero della fede. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita e il calice della salvezza, e ti rendiamo grazie perché ci hai resi degni di stare alla tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo, lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa diffusa su tutta la terra. Rendila perfetta nell'amore, in unione con il nostro Papa Francesco, il nostro Vescovo Carlo, i presbiteri e i diaconi. Ricordati anche dei nostri fratelli e sorelle che si sono addormentati nella speranza della risurrezione. Ricordati oggi in modo particolare di Antonio, di Mistica, di Giuseppe, di Suor Bernadette. Ricordati di Don Fausto, ricordati dei defunti delle nostre famiglie. Ricordati, Signore, di tutte le anime del purgatorio. E nella tua grande misericordia, ricordati di tutti i defunti. Ammettili alla luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia. Donaci di aver parte alla vita eterna, insieme con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, San Giuseppe suo sposo, gli Apostoli e tutti i santi che in ogni tempo ti furono graditi. E in Gesù Cristo, tuo Figlio, canteremo la tua lode e la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Amen. Obbedienti alla parola del Salvatore e formati al suo divino insegnamento, osiamo dire: Padre nostro, liberaci, o Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato e sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli: vi lascio la pace e vi do la mia pace. Non guardare ai nostri peccati, ma alla fede della tua Chiesa, e donale unità e pace secondo la tua volontà, tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. La pace del Signore sia sempre con voi. Ecco l'agnello di Dio, ecco colui che toglie i peccati del mondo, beati gli invitati alla cena dell'agnello.